Ding dong! Chi viene a rompere nella mia bellissima casa? Cosa vuoi? Ciao Nabbo, ciao! Ciao, con la tua armatura di diamante, cosa vuoi? Eh sì, allora, oggi come vedi ho delle torce, ho una torce in mano Me ne regali una? No, dai No, perché sei Nabbo, dovresti avercele Ce le ho infatti Io sono appena arrivata dal mio castello super gigante di diamante Lontanissimo da questa zona di Plebei, ok? E quindi oggi ho intenzione di sfidarti a una ricerca di diamanti E direi di preparare Oh mio Dio, che cosa è? Ma lasciami in pace Aspetta, mi sporco i piedi Espo, espo Allora, vuoi sfidarmi i diamanti? Sì, sì, sì Va bene, allora mi preparo, prendo la mia armatura No, così, così Che bella armatura Ah, interessanti queste finestre Eh, ma proteggono dal freddo Stai giù Dovrò mandare qualcuno a mandarti dei vetri, veramente Intanto non sai cosa ti aspetta Cosa mi aspetta? Ho preparato dei nuovi Che puzza da sta casa Ahia Ho preparato dei nuovi picconi bellissimi Ma che picconi sono? Sono il piccone di vetro, di melone, di cactus Il piccone di pelle Il piccone di pane Non voglio neanche guardarli Io ho il piccone di ender Ho il piccone di blaze Ho il piccone di magma Ho il piccone di bedrock Non di pelle come lo hai te La pelle è fighissima Oh mio dio Finirà male Ma Ma La mia roba è meglio Ma cosa la tua roba è meglio? La mia roba è meglio Dai, adesso vedremo Vedremo Alla fine Ride bene chi ride ultimo Che puzzi Nabino Oh mio dio Ecco Eh vabbè Sono tutti verso il pro Vabbè Pazienza Perfetto Allora Vediamo un attimo Oh Sì La fortuna è dalla mia parte C'è una strega C'è una strega Vai a ucciderla Oh no Dai pro Occupatene te pro Oh Uffa Uffa Visto che sei così tanto Vai nella lava Oh Wow Qui c'è dell'oro Allora Che piccone potrei provare Quello di Oh mio dio No Quello di vetro si rompe subito Mi spiace Mi spiace L'ho già finito Si è già rotto in tre blocchi Lari Ciao No Ciao proprio Oh mio dio Devo andare perché io sto per morire Ah già Eh sai con me Mi ha avvelenata Perché ho dovuto difenderti Ah eh Sì Io Niente raga Mi ha già finito un piccone No Iniziamo bene Iniziamo bene E questo di anguria Oh mio dio Non ci posso credere Lo sapevo che dovevo portarti qualcosa È terribile Ma lo posso mangiare Oh mio dio Posso mangiarmi il piccone Che bello Bene Allora Vediamo un attimo come organizzarsi Ma mi sa che Non cambia niente Da rompere con la mano Il piccone di Anguria Eh vabbè Allora me lo mangio Mi sa Povera me Povera me Veramente Che buono Spero almeno di trovare Dei diamantozzi Allora Io spero di avere Un piccone decente Con cui minare i diamanti Capiterina Sì quello di anguria Io spero quello di cactus Quello di cactus Ok Quello di cactus Può già andare Più o meno E sembra un piccone di legno Guarda dov'è il pro Io sono qui Oh mio No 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 Ok bravo Bruciali Bruciali Inferno Non mi sporcare Le mie scarpe nuove Da pro Dai ragazzi Che entro fine serata Possiamo arrivare Dall'altra parte Allora Io sto guardando un attimo Ma non vedo i diamanti Oh mi stanno attaccando tutti Ma serio No Capiterina Devo andare dall'altro lato tuo Perché te vedo che stai scavando Troppo Oh L'abbia Si stai allontanando Ma è pieno Oddio No Esploso Di tutto qui Però Sono ancora viva e vegeta Per poco Il mio impero è salvo Allora Vediamo un attimo Quale altro Prendiamo Ahia Ancora Ma lasciami in pace Aiuto Finalmente Ok Fai anche qualcosa a te Ma io sono fortissimo Vedi che non sto ancora a rischiare Ah ma caspiterina Mi state facendo arrabbiare Oh Mamma mia Quanti Quanti Ok Bene Finalmente Lugo ha fatto qualcosa Proviamo il piccone di Oh mio dio Il piccone di mosche È bellissimo Guarda quante forte Mamma mia Non ho parole Wow Non ho parole Wow La mia intenzione è andare da questa parte Che secondo me È pure un'ottima scelta Scavo Il velocissimo Sto piccone Il piccone di mosche È fortissimo Peccato che non posso raccogliere i minerali Oh mio dio Ah però scavo in fretta No questi fanno schifo Ok Va bene Il piccone di ghiaia fa schifo Ancora Aiuto Io non ti aiuto Ma oggi è la giornata mondiale degli scheletri Oggi probabilmente sì Dei mob in generale Mob Oggi è la giornata dei mob Ma perché è venuto il noob Ancora Lari Oh mamma mia Senti ti ho fatto una Ho la strada libera Poi puoi venire E io sto combattendo un ragno Ah sì Qui Sì Ok Guarda questa parte Wow Il mio fiuto Il mio fiuto Nel mio fiuto invece dice Nel mio fiuto Nel mio fiuto Dice che non c'è niente qui Secondo me c'è qualcosa Cadi nella lava Sfigato Ma che non c'è nessun diamante Ma a che livello siamo Siamo a 17 Adesso scendiamo a un livello Oh sì Sono arrivato prima io Ma io ero qui Scemo No io mi sono conquistato il posto qui Questo è il posto mio Ma non è vero Non è assolutamente vero Il lupo troverà i diamanti Solo che poi il pro dovrà aiutarmi a raccogliere Vedi Guarda che alla fine devi pagare le tasse per l'impero Quindi dovrei assolutamente darmi i diamanti Però adesso Sì Questo coso di ghiaia finirà subito Vediamo un attimo Ma ci devono essere da qualche parte Per forza Trovati Cosa? Perzo Eh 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 Guai a te se li trovi Perché? Non devi Non può trovarli il noob Ma guarda Se li trovo Rido fino a domani No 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 Li troverà il pro Come sempre Come succede sempre nella vita reale È il pro che ha il fiuto Mica il nabbo Ma non è detto Il nabbo è solo sfigato Guarda che picconi Che c'ho Se anch'io avessi i tuoi picconi Li avrei già trovati Se fossi un pro Li avresti trovati Li avrei già trovati No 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 Proviamo il piccone di pelle Wow Vuoi il piccone? No Guarda No Guarda No Guarda Eh Non lo voglio Non lo voglio E l'altro piccone Che è quello di mushroom Ok Un piccone di funghi Lo posso mangiare? Praticamente ti sei fatto i picconi Di cibo? Sì Beh sì A me piace il cibo Certo Che scelta Sei solo invidiosa Perché mi è venuta questa idea oggi Di invitare proprio te Sei solo invidiosa No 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 Non vorrei mai avere un piccone di anguria Non ce l'ho neanch'io Perché l'ho mangiato Che stupido Ah mi è finito il piccone Proviamo quello di pane Il piccone di pane Quanto può durare? Oh finalmente li ho trovati Ma va Sì No Mi sembrava un po' strano Ma aspetta Li ho trovati anch'io Cosa? Sono qui Ma erano in bella vista E io sono passata da quella parte Non ci credo Che sedere No non è un sedere questo Che sfigata Non l'avevi visto Aiutami Aiutami un secondo No Nabbo No Ti bandisco dal territorio Cosa vuoi? No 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 Vai via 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 No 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 è roba mia questa No perché devo andare da quella parte No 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 Voglio andare da quella parte Però non posso raccoglierli Caspita come faccio a raccoglierli No sono due Vedi il Nabbo Come faccio? Tre Ok Gli scavite però contano per me Non sono per me No Gli ho presi io No no Eh lo raccolti io Grazie Ladro Grazie Ladro Ah che bello Diamo adattare altre Altri Cosa? Lo sapevo Cosa? Perché non ero andata prima da questa parte? Ma serio? Trovati Aspetta Aspetta che ora No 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 Devo andare a cercare neanche io D'urgenza Tipo Tipo Cosa? Tipo Cosa? Cosa? E Vediamo Tutto a posto Utilizziamo anche il piccone di Blaze Oh sì Yeah Che figata Sì Dai vengo anch'io a rubarti i diamanti No È la mia unica chance per raccogliere i diamanti Quindi devo rubarteli No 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 Assolutamente no Tra l'altro qui mi sa che si chiude tutto il passaggio Così il noob non viene Ciao Coperto Ciao Oh che spavento Avevo messo il tuo piccone Pensavo fosse quello di Un creeper Una roba del genere No Un piccolo cieco Per te Per me sì Ah Redstone Che schifo la Redstone Devo trovarne altri Assolutamente no Li troverò solo io Come succede sempre Peccato che dopo questo piccone Io ho finito Perché non Non posso più Come? Eh sì Perché gli altri fanno schifo Finché scavo con gli altri Me ne vado Me ne vado da questa zona Soprattutto perché c'è la tua aura Da nabbo E quindi non mi fa trovare i diamanti Sparisci Ecco porti sfiga Sparisci Certo Io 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 che ne ho trovati più di te Io ne ho tre Uffa Non ho trovato nulla Per me è finita Come? Eh sì Dobbiamo già ritornare? Già Cioè io di solito ci sto un giorno intero Con te saranno passati quanti? Dieci minuti? Però intanto ti ho portato fortuna No Sì Questa è la mia solita fortuna Che c'è sempre Eh vabbè Ma intanto io ho tre diamanti Il che sai cosa significa che vado a casa e mi faccio piccone di diamanti Oh no Ciao ciao a tutti Ciao a tutti Ah bene Stanno uccidendo il pro raga Diventerò io il pro No mi sono salvata Mi sono salvata Bel noob ti lascia in miniera E ci vedremo per la prossima sfida Ciao Ciao